Mi piace molto bere acqua Lo ritengo, no, non bere acqua, questa canzone Mi piace tantissimo, mi diverte moltissimo Metti a dura prova la mia voce Metti a dura prova la mia voce, soprattutto adesso Con un mal di gola che non vi dico, eh? Eh, ok, lo leggo Calma, il sangue è freddo Allora Marco, sei l'amore nostro più grande perché i nostri cuori non dimentichiamo questo giorno perfetto Ti amiamo, grazie di esistere Ok, ne leggo un paio Marco! Sì, sì, li leggo, li leggo, li leggo Marco! Marco! Cosa? Cioè, ho gli alieni che mi parlano Ci sono persi due bambini, si chiamano... Si chiamano... Si sono persi due bambini, si chiamano Simone e Christopher Chi li vede? Alzi la mano Di andare sul lato... Sempre gli alieni mi parlano e dicono praticamente che Nel momento in cui verranno trovati questi bambini Vieni di portarli qui Trovati? Sono un genio Sono come un genio Allora... ed è... no... ed è... Grazie... grazie... Non scusa, eh? Ah, ok... Perché la E è gialla Se il cartone lo fai giallo non si vede più la E Ed è... ed è grazie a te che Io Sempre la E in giallo Di furba Io credo la E in giallo Con il cartone giallo Io credo Ancora La E gialla Nei Tutto colorato Sogni I gialla Grazie A gialla Marco O gialla No, sto scherzando Grazie a te, sei carinissima Grazie Sei l'unico sogno che non chiede di dormire per essere vissuto Bella Domanda la scrivo su Facebook questa Sei l'unico sogno che non chiede di dormire per essere vissuto Bellina Marco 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 Sono cevole Marco Arrivo Allora Devo Prima che mi dimentico Saluto il comitato Lo ringrazio Io Lo ringraziamo tutti Grazie Un applauso Dai al comitato Un applauso al comitato Marco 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 San Lorenzo Io ne ho visto un sacco, cara mia Per guardare le stelle Hai usato il tuo cannocchiale No L'ho usato dopo L'ho usato dopo No L'ho usato oggi No, sto scherzando Stavo scherzando Oggi pomeriggio l'ho usato comunque Manda in ferie Giovanni E assumi noi Ehi, sto Giovanni Ti vogliamo mandare via Marco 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 La Calabria Ti ama Scendi e vedrai Marco Sei come pioggia gra... Che come pioggia d'estate Giallo Ecco perché è molto giallo Ma che avete oggi? Grazie Grazie Per quello che dai Ci dai Grazie Marco Marco Tu che ne sai Che ne sai di un bambino che rubava Hai visto? Non è dietro un muro che... Che ne sai tu... Bellina Carina È per me? È un tappeto? Per la casa? No Per Attena Quella sarà contentissima Per la casa? Fa vedere? Per la casa? Per la casa? Ammo Bellina Figo Molto contento io Grazie Molto carina Molto gentile Figa Cioè Il mio caro è solo fashion Tu che ne sai quanta vita sei per noi Io non lo so Ma lo dovete dire voi More Che uno Cioè a Che uno Da Raper 5 Dai Su path Per E Hoc has E Per Organizzati Libra